Ci dimenti a lui e alle sottocoppe di Peltro Le sottocoppe? Sì, quelle che lui c'ha, io no Ed è tutto così, ormai va, viene, mangia, dorme a casa mia E critica, giudica, fa confronti Sono sempre imputato, messo sotto processo, abilito, che L'altra notte mi ha chiamato anche la serva Però? Sì Ma guarda che tipo ti salta fuori Ma chi l'avrebbe mai immaginato? Perché è inimmaginabile, è un diavolo Ragazzi, datemi una mano Domani sera mi ritorno, venite anche voi a cena Io da solo non ce la faccio, però Io ho pensato che tutti e quattro insieme come aveva i tempi Una battuta a uno, una frecciata a l'altro Quanti ne abbiamo distrutti, ragazzi, ragazzi Insieme ne facciamo polpette